Il Vecchio È stato durante una di queste brevi crisi che mi ho invitato a venire qui, questa sera Faccio parte anch'io di questa famiglia? Lei non si alzi, professore, la prego Sì, l'abbiamo appena deciso Padre, madre e noi figli Quale famiglia? Questa famiglia? Oh, litigherò di certo con tutti, anzi, è già successo È perfetto Bianca, sei un genio, stupendo Non ti eccitare, perché tanto non ce lo dà Casa mia è piena di calcinacci Questa è demenza, imperdonabile Io me ne freddo dei tuoi appartamenti Ma non mi devi sfottere facendo finta di farmi regali Mi fai male Mi fai male, lasciami, ma sei pazzo Lasciami Professore La verità Che mistero c'è nella sua vita? Chi è? Fermi! Aspetti per chi? Ma è mio dovere aiutarla Lei non ha nessun dovere E io non voglio avere niente a che fare con la polizia Sono il maresciallo Bernai del commissariato Campitelli Il signor Conrad Ubel Questo signore abita in casa sua Io non ho consigli da darle E poi un uomo della sua età, intelligenza, sa da solo cosa fare Un taglionetto preciso Già, è così semplice Non sarà per caso anche lei un'altra vittima dello charme di Conrad? Basta! Ho detto basta! Mi sbranate come dei cani rabbiosi Io credevo che vi amaste Che foste amici, veri amici, inseparabili Tutto è stato molto peggio di quanto potessi immaginare Io non credo che inquilini simili siano mai esistiti Ma poi mi sono trovato a pensare Come diceva Lietta Che avrebbero potuto essere la mia famiglia Riuscita o meno Diversa da me fino allo spasimo E siccome amo questa sciagurata famiglia Vorrei fare qualcosa per lei Come lei, senza rendersene conto Ha fatto per me Come lei, senza rendersene conto Come lei, senza condividere Ora, cosa succede Che ero ti